Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Sì! Sei stupido, sei stupido. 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 Grazie. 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 Andiamo, andiamo, andiamo. Senti, andiamo così. Dobbiamo giocare. Chiudi, chiudi. Ecco, del ritmo. Forza. Ancora. Per voi. Per via. Per via. Andiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.